Vita mio Signore, sarò il mio pianto della neve, chiede a di me, oh Dio, il mio amore, nel tuo sera cancella il mio peccato, e dà la migliaia con il mio colpa, e dà la migliaia con il mio colpo, e di me, oh Dio, il mio amore, nel tuo omega, e di me, oh Dio, il mio amore, e di me, oh Dio, il mio amore, per il mio amore, si accade la parola, il mio amore, i signore, i signore, i signori, Al tuo spirito. Confesso, Dio Nicotente, io e i miei fratelli, mi ho molto peccato in pensieri, in parole, per la missione, per la mia colpa, la mia colpa, la mia grandissima colpa, e subito la peata, semprevergine Maria, gli angeli e i santi, i fratelli, di pregare per me, il Signore, Dio nostro. Signore, pietà, Cristo, pietà, Signore, pietà. Signore, pietà, Signore, pietà. Signore, pietà, Signore, pietà. che si riprende alla presa e bene per la sua propria vita e osserva la vita con la vita. Abbiamo portato e abbiamo operato con la nostra vita. Siamo stati di quello che si siamo rilassati di noi e per la vita di noi. Non andiamo a morire i serviti, i profetti, i guardi e i nomi hanno parlato ai nostri pre, ai nostri figli, ai nostri dati, a tutti i popoli del Paese. A te conviene la giustizia, oh Signore, a noi l'accorgia, il supporto, come avviene il corso per tutti i figli, per la vita di Dio Soledda e per tutti i figli, vicini e per l'unale, in tutti i paesi e per i miei spesi, pervenibili da noi con questo corso di vita. Signore, dà buona supporto a noi, Dio Signore, ai nostri amici, ai nostri amici, ai nostri dati, perché l'abbiamo portato a noi di Dio. Al Signore, nostro Dio, l'abbiamo portato a noi di Dio, perché ci siamo rilassati di noi di Dio. Non abbiamo sbagliato l'annunzazione del nostro Dio, nel senso di Dio, invece, che Dio ci ha rilassato, per il mezzo che si sente, è il confetto di Dio. Parola di Dio, e l'abbiamo portato a noi di Dio. Signore, non tardate il secondo di questo peccato. Signore, non tardate il secondo di questo peccato. non è nascita di noi di Dio, maηlli dell'esperienza del nostro Pente. Presperci anche nel futuro di Dio, perché siamo il secondo di questo peccato. Aiutaci con via e vostra salvezza per la gloria del tuo mondo. Viveaci e perdoni le nostre trattate al motivo del tuo mondo, se lo Signore è morta a casa e se lo amore è morta a casa. Giunta con te i geni e i miei fedeli, con la grandezza in tua braccia, santa e matanata morte, Signore è morta a casa e se lo amore è morta a casa. E noi, tuo popolo e rette nel tuo Pasquale, ti renderemo grazia per sempre, viti le nazioni del Gesù e daremo la tua gloria, su Signore è morta a casa e se lo amore è morta a casa. Gloria a te, don Cristo, re di eterna gloria. Le valore, Signore, sono Spirito e vita, tua gloria è morta a casa. Gloria a te, don Cristo, re di eterna gloria.